La trasparenza che filtra la luce e le albe mattutine nella terra affacciata sui due mari ha la consistenza fugace dell'acqua delle fonti volturine, la sua limpidezza, il suo guizzo frizzante e fresco, il sapore acidulo dei paesaggi incontaminati. L'origine del mondo, da Talete in poi, era chiusa sui fianchi fecondi del vulcano Lucano. Dalla sorgente di Fossa Cupa, mani sapienti preparano con l'acqua il dolcissimo champagne dei poveri, la gassosa potentina, che da 90 anni ci fa compagnia sulle tavole estive, smorza i corposi vini locali, trasparente come la prima bottiglia del 1926. Il fagiolo bianco di Rotonda fece ricordare la Valle del Mercure anche al generale Garibaldi durante un suo passaggio, che dopo aver mangiato i delicati fagioli dal tegumento sottilissimo, volle portare alcune piantine a Caprera. Il bianco di Rotonda, così digeribile, si contende il primato regionale con i verdolini, cannellini, tabacchini, ciuoti, risi o tendini bianchi, tuvaglietta rossa, tuvaglietta marrone, marucchedda, munacchedda, nasieddo comussiddu, nasieddo nero, nasieddo rosso, nomi locali degli ecotipi nani e rampicanti di sarconi, che sembra quasi di vederli, tutti e 19 saltellare dai campi attraverso le confezioni trasparenti, fin sulle tavole imbandite, in compagnia dei cibi più svariati. Come la candida neve degli Appennini, il fior di latte prodotto in Basilicata ha la freschezza della prima mungitura e la forma piena del caciocavallo silano, formaggio antichissimo dalla crosta giallo-paglierina. Fondente in bocca, aromatico e dolce cui la stagionatura conferisce piccantezza, forse da cashcaval turco, il formaggio è una miniera di vitamine e sali minerali dalle vacche allo stato brado che anticamente era trasportato in coppia a dorso di cavallo. Filiano e Moliterno hanno nel nome il riferimento alla loro origine pastorale. La prima località nella valle di Vitalba era luogo dove si filava la lana e si alimentava in epoca sveva e angioina il florido mercato dei formaggi di pecora, oggi luogo di produzione del celebre pecorino. Moliterno indicherebbe il luogo dove si raccoglie e si coagula il latte per fornire, oramai da secoli, il famoso canestrato. I fondachi alla base dei palazzi cittadini ci parlano della cura di un prodotto dalla storia millenaria. Latte, caglio e sale per i due pecorini lucani. Giallo paglierino il colore, come il vello delle pecore, via via più intenso con la stagionatura.